Perché tu mi dici poeta? Io non sono un poeta. Io non sono che un piccolo fanciullo che piange. Vedi, non ho che le lacrime da offrire al silenzio. Perché tu mi dici poeta? Le mie tristezze sono povere tristezze comuni. Le mie gioie furono semplici, semplici così che se io dovessi confessarle a te arrossirei. Oggi io penso a morire. Io voglio morire solamente perché sono stanco, solamente perché i grandi angeli sulle vetrate delle cattedrali mi fanno tremare d'amore e di angoscia, solamente perché io sono oramai rassegnato come uno specchio, come un povero specchio melanconico. Vedi che io non sono un poeta, sono un fanciullo triste che ha voglia di morire. E non maravigliarti della mia tristezza e non domandarmi. Io non saprei dirti che parole così vane, Dio mio così vane, che mi verrebbe di piangere come se fossi per morire. Le mie lacrime avrebbero l'aria di sgranare un rosario di tristezza davanti alla mia anima sette volte dolente. Ma io non sarei un poeta. Sarei semplicemente un dolce pensoso fanciullo cui avvenisse di pregare così come canta e come dorme. Io mi comunico del silenzio quotidianamente come di Gesù e i sacerdoti del silenzio sono i romori, poiché senza di essi io non avrei cercato e trovato il Dio. Questa notte ho dormito con le mani in croce. Mi sembrò di essere un piccolo e dolce fanciullo dimenticato da tutti gli umani, povera, tenera preda del primo venuto. E desiderai di essere venduto, di essere battuto, di essere costretto a digiunare per potermi mettere a piangere tutto solo, disperatamente triste, in un angolo oscuro. Io amo la vita semplice delle cose. Quante passioni vidi esfoliarsi a poco a poco per ogni cosa che se ne andava. Ma tu non mi comprendi e sorridi e pensi che io sia malato. Oh, io sono veramente malato e muoio un poco ogni giorno. Vedi come le cose. Non sono dunque un poeta. Io so che per essere detto poeta conviene vivere ben altra vita. Io non so, Dio mio, che morire. Amen.